Non abbiamo detto chi siamo però. Appunto, quello che dice, voglio capire che provi stavate facendo. Sì, allora ok, parto. Parta, parta lei. Sono Serena Malabrocca, mio nonno era Luigi Malabrocca. Sono Gioia Battali, mio nonno era Gino Battali. Sono Michela Girardengo, mio bisnonno era Costante Girardengo. Aveva ragione il cinese. Per salire sul tradino più alto del podio? Non sempre serve vincere. Buon compleanno, nonno Mala. Oggi siamo tutti Malabrocca. L'orologio segna le 11.40, parecchio in ritardo su quanto era stabilito. Colpa di qualche equip che ama dormire. L'occhialuto Malabrocca è stato rimesso in corsa con uno scappellotto. È video o nono video? È video! Ciao! Tieni lo sguardo sui raggi che la salita sembra meno salita. Così pensava Malabrocca, guardando l'asfalto asciugato dal sole di maggio. Qui a maggio ma sembra lo scrivi ad agosto. Quando era in secca ci andavo a pescare le rane. Siamo in pochi qui in fondo alla corsa. Ed un gregario cosa si deve inventare? Un gregario sta zitto e pedale. Per portare a baita acqua a tardanea. Con la linfa che è a casa da aspettare. E questa vita non va mai come deve andare. Questa vita è tutto uno spintone. Figurati poi quando non nasci campione. Con un ghigno che sembri un cinese. E la scalogna nera nel nome. Quel nome non lo scorda più nessuno In giro per l'Italia nel 46 La maglia nera non è fame e miseria Ma la calma di chi prima o poi arriverà